Guarda il bicchiere d'acqua che hai sulla scrivania. Sembra fermo, vero? Sembra la cosa più innocente e tranquilla dell'universo. Trasparente, silenziosa, immobile. Ma i tuoi occhi ti stanno mentendo. Se potessimo rimpicciolirci, se potessimo scendere alla scala di un singolo atomo, vedresti l'inferno. Quello che percepisci come un liquido calmo è in realtà una tempesta di violenza inimmaginabile. Miliardi di collisioni ogni singolo secondo. Una danza frenetica dove nulla sta mai fermo. Benvenuto nel vero mondo dell'acqua. Preparati, perché dopo questo video non riuscirai più a guardare quel bicchiere allo stesso modo. Scendiamo ancora. Ecco le protagoniste. Le vedi? Sembrano teste di topolino fluttuanti. Sono le molecole H2O, un atomo di ossigeno gigantesco che tiene al guinzaglio 2 piccoli atomi di idrogeno. Ma non è un abbraccio affettuoso, è una battaglia elettrica. L'ossigeno è un prepotente. È quello che in chimica chiamiamo elettronegativo. Vuole tutti gli elettroni per sé. Li strappa verso il suo nucleo, lasciando i poveri idrogeni nudi e positivi. Questo crea uno squilibrio magnetico fondamentale. Ogni singola molecola d'acqua è come un piccolo magnete impazzito, con un polo positivo e uno negativo, che cerca disperatamente di attaccarsi a qualcosa. Ed è qui che accade la magia. Si chiama legame a idrogeno. È la colla che tiene insieme la vita sulla Terra. Senza di esso, l'acqua sarebbe un gas a temperatura ambiente e tu evaporeresti all'istante. Immagina queste molecole che si afferrano le mani, si stringono forte per 1 miliardesimo di secondo e poi si lasciano per afferrare qualcun altro. È un ballo di gruppo su scala cosmica. In una sola goccia d'acqua ci sono più molecole di quante stelle ci siano nell'universo osservabile. Pensaci un attimo. In quel piccolo sorso che stai per fare, stai ingerendo un numero di oggetti superiore a tutte le galassie conosciute messe insieme. Ma c'è qualcosa di ancora più inquietante. Tra queste molecole c'è il vuoto, tanto vuoto. Se il nucleo dell'atomo di ossigeno fosse una pallina da tennis al centro di uno stadio di calcio, gli elettroni sarebbero moscerini sugli spalti. Tutto il resto è spazio vuoto. Quando bevi, stai bevendo per il 99,9% puro vuoto tenuto insieme da campi di forza. La sensazione di umido, di liquido, è solo un'interpretazione del tuo cervello a una serie di impulsi elettrici. Non stai toccando materia solida, stai toccando forze repulsive che impediscono alla tua mano di attraversare l'acqua. È un inganno sensoriale perfetto. E poi l'acqua fa qualcosa che non dovrebbe fare. Quasi tutte le sostanze nell'universo, quando si raffreddano, si contraggono, diventano più dense. L'acqua no. L'acqua è ribelle. Quando congela, si espande. Le molecole si organizzano in cristalli esagonali perfetti, distanziandosi l'una dall'altra. Diventa più leggera, galleggia. Sembra un dettaglio da poco, ma se il ghiaccio affondasse come fanno le altre sostanze solide, gli oceani si congelerebbero dal fondo verso l'alto. La vita sulla Terra non sarebbe mai nata. La tua esistenza dipende da questa bizzarra eccezione geometrica. Usciamo dal mondo atomico e torniamo alla storia. L'acqua che bevi oggi non è nuova. Non viene prodotta in fabbrica. È vecchia, incredibilmente vecchia. L'acqua è quasi indistruttibile. Le molecole che scendono dal tuo rubinetto sono le stesse che c'erano quando la Terra era una palla di lava raffreddata. Sono le stesse che hanno visto nascere i primi batteri. L'acqua non muore, cambia solo indirizzo, evapora, diventa nuvola, piove, scorre nei fiumi, finisce nell'oceano e ricomincia. È il sistema di riciclo definitivo. Ogni goccia ha fatto il giro del mondo milioni di volte.
facciamo un calcolo che potrebbe darti fastidio. I dinosauri hanno dominato il pianeta per 160 milioni di anni. Erano enormi e bevevano tantissimo. L'acqua passava attraverso i loro corpi, veniva filtrata dai loro reni e tornava nella terra. La statistica è impietosa. La probabilità che nel tuo bicchiere ci sia almeno una molecola d'acqua che è passata attraverso la vescica di un Tyrannosaurus Rex è praticamente del 100%. Stai bevendo, letteralmente, pipì di dinosauro riciclata e purificata dalla natura. È disgustoso? No, è la prova che siamo connessi a ogni essere vivente che sia mai esistito. Ma non sono solo i dinosauri. Pensa a Giulio Cesare, o a Cleopatra, o a Einstein. L'acqua che componeva il loro sudore, le loro lacrime, il loro sangue è ancora qui. Si è mescolata negli oceani e ora è distribuita ovunque. C'è un calcolo famoso in fisica. Ci sono più molecole d'acqua in un bicchiere che bicchieri d'acqua in tutti gli oceani della Terra. Questo significa che mescolando bene, ogni bicchiere contiene tracce di tutto. Stai bevendo la storia dell'umanità. Stai bevendo le lacrime di gioia e di dolore di miliardi di persone prima di te. Perché l'acqua conserva tutto questo? Perché è il solvente universale. Ricordi quella polarità elettrica di cui parlavamo? Rende l'acqua una ladra eccezionale. Mentre viaggia attraverso le rocce, l'acqua ruba atomi. Scioglie i minerali. Calcio, magnesio, potassio. Ecco perché l'acqua minerale ha un sapore. L'acqua distillata, l'acqua pura al 100%, è insapore e aggressiva. Se la bevessi, cercherebbe di rubare i minerali dal tuo stesso corpo. L'acqua vuole essere sporca, vuole essere piena di cose. La purezza, per l'acqua, è uno stato innaturale. Alcuni hanno teorizzato che l'acqua abbia una memoria, che ricordi le sostanze con cui è entrata in contatto anche dopo che sono sparite. La scienza ci dice di no. I legami durano picosecondi, troppo poco per ricordare qualcosa come facciamo noi. Ma in un senso poetico e fisico, l'acqua è l'hard disk del pianeta. Trasporta i sedimenti, modella i continenti, sposta il calore dall'equatore ai poli. L'acqua non ricorda come un cervello, ma registra ogni cambiamento climatico e geologico nella sua chimica. E ora, preparati, perché finora abbiamo parlato di molecole e minerali, cose morte, ma l'acqua è una casa. In ogni goccia di acqua non trattata c'è una metropoli. Batteri, virus, protozoi, amebe. È una giungla microscopica dove predatori invisibili cacciano prede invisibili. Anche nell'acqua del rubinetto, trattata e sicura, non sei mai veramente solo. Ci sono tracce di DNA ovunque. Stai ingerendo un ecosistema. Non è per spaventarti, è per farti capire che la vita sguazza nell'acqua. L'acqua non è solo H2O, è una zuppa biologica. Ma negli ultimi 100 anni abbiamo aggiunto un nuovo ingrediente a questa zuppa antica. Qualcosa che la natura non sa come gestire. Le microplastiche. Frammenti minuscoli, invisibili a occhio nudo, derivati dalle nostre bottiglie, dai nostri vestiti, dai nostri pneumatici. Sono ovunque. Sono state trovate nelle fosse oceaniche più profonde e nei ghiacciai più remoti. E sì, sono nel tuo bicchiere. Stiamo trasformando l'acqua del pianeta in un brodo sintetico. Non sappiamo ancora esattamente cosa ci faranno a lungo termine, ma sappiamo che ormai fanno parte del ciclo dell'acqua tanto quanto l'idrogeno e l'ossigeno. Fermati. Fai un respiro. Dimentica la plastica, dimentica i batteri. Dobbiamo andare alla fonte. Dove è nata l'acqua? La risposta ti farà girare la testa. L'acqua non è nata sulla Terra. La Terra, quando si è formata, era troppo calda. Qualsiasi goccia d'acqua sarebbe evaporata nello spazio all'istante. Il nostro pianeta è nato secco, arido, una roccia bruciata dal sole giovane.
Quindi, da dove viene tutto questo blu? Guarda in alto, guarda verso le stelle. L'acqua è un regalo dal cielo, un bombardamento cosmico. Circa 3,9 miliardi di anni fa è successo qualcosa di catastrofico. Il grande bombardamento tardivo. Giove e Saturno, i giganti del Sistema Solare, hanno spostato le loro orbite. Questo ha scatenato il caos nella fascia degli asteroidi e delle comete. Una pioggia di milioni di rocce ghiacciate si è diretta verso la Terra. Comete. Palle di neve sporca grandi come città, cariche di ghiaccio formatosi ai confini del Sistema Solare. Si sono schiantate su di noi, una dopo l'altra, per milioni di anni. Hanno portato l'acqua. Ogni oceano che vedi oggi è il risultato di quella violenza spaziale. Ma aspetta, possiamo andare ancora più indietro. L'idrogeno nel tuo bicchiere è nato con il Big Bang, 13,8 miliardi di anni fa. È la materia più antica dell'universo. L'ossigeno è stato forgiato nel cuore di stelle morenti che sono esplose come supernove molto prima che esistesse il Sole. Questi atomi hanno viaggiato attraverso il vuoto interstellare, si sono incontrati in nebulose fredde e buie, formando ghiaccio sui granelli di polvere cosmica. L'acqua che bevi è letteralmente polvere di stelle sciolta. È un artefatto alieno che diamo per scontato ogni giorno. E ora arriviamo alla verità finale, la più importante. Guarda le tue mani, toccati il viso. Tu non sei un solido, tu sei acqua. Sei fatto per il 60-70% di acqua. Il tuo cervello è acqua per l'80%. I tuoi muscoli, acqua. Sei essenzialmente un acquario ambulante con un po' di chimica complessa che galleggia dentro. Quell'acqua cosmica, quell'acqua dei dinosauri, quell'acqua piena di misteri. Ora sei tu. Non stai semplicemente bevendo l'acqua. L'acqua sta diventando te. Si sta integrando nelle tue cellule. Sta permettendo ai tuoi pensieri di fluire, al tuo cuore di battere. La prossima volta che avrai sete, fermati un secondo prima di bere. Guarda quel liquido trasparente. Pensa al viaggio incredibile che ha fatto per arrivare alle tue labbra. Dal Big Bang, attraverso le stelle, a bordo di comete, filtrata dalla Terra, bevuta dalla storia. E ora è lì per te. È la sostanza più comune e allo stesso tempo la più magica dell'universo. Non è solo acqua, è la vita liquida. Bevi con rispetto.